Buon pomeriggio, bentrovati a Anteprima Corner, come sempre a lunedì a quest'ora ci ritroviamo per commentare quello che è stato il fine settimana calcistico, un fine settimana che in realtà ancora non si è chiuso perché stasera sarà in campo per le siciliane ovviamente il Messina che a San Filippo ospiterà il Crotone. Ma andiamo con ordine, vediamo intanto quello che è il quadro dei risultati, vedremo anche la classifica partendo dalla Lega Pro, dalla Serie C, il girone meridionale con i risultati del 23esimo turno, adesso con anche la grafica che viene a supporto, vediamo insieme cosa è successo. Giuliano ha perso con il Cerignola per 3-1, l'Avellina ha battuto la Cavese 2-1, Benevento e Altamura hanno pareggiato 1-1, a Sorrento il Potenza è passato per 2-0, Trapani, Taranto è finita 3-0, Juventus Next Gen Monopoli 1-0, il Picerno e il Catania, come avete seguito anche nel corso di diretta stato ieri, hanno pareggiato 1-1, Foggia Latina 1-0, si giocano stasera Messina Crotone e Turris Casertana. Dunque questi risultati, ma vediamo anche la classifica che si viene fra un attimo la vedremo se riusciremo a farvela vedere, e intanto in attesa che venga preparata io do il benvenuto e ringrazio di essere con noi anche oggi Alessandro Vagliasindi. Alessandro, buon pomeriggio a te. Buongiorno, bentrovati. Ben trovato, grazie per essere con noi Alessandro. Allora commentiamo un pareggio, un risultato per il Catania che in qualche modo fa un piccolo passo rispetto a quello che si era visto in questo 2025. C'erano state due brutte sconfitte, quantomeno. La sconfitta con il Benevento era arrivata quasi in attesa dopo la partita che aveva fatto per 70 minuti e poi la sconfitta in casa con la Juventus Next Gen. È cambiato qualcosa secondo te? Angelo, secondo me no. Sinceramente è una prestazione che definirei sufficiente, nulla di più, perché comunque è una squadra che continua a palesare pregi e difetti, in questo momento più difetti che pregi. Sicuramente un punto che muove la classifica, che interrompe questa catena di sconfitte consecutive, però sarebbe servito un successo, e il fatto che anche questa volta il Catania si è fatto rimontare nell'ultimo segmento di gara sta diventando un po' una costante che deve indurci a fare delle riflessioni. Sì, Alessandro, allora a proposito proprio del Catania, stasera poi approfondiremo, chiaramente cercheremo di capire molto di più di quello che sta accadendo sul mercato, perché anche ieri a fine partita il tecnico toscano ha lanciato, fra virgolette, un appello alla società dicendo che bisogna fare presto, bisogna inserire prima possibile i giocatori che poi faranno parte del progetto da qui alla fine di questo campionato e magari, perché no, per la prossima stagione. È chiaro che le ore che ci separano da qui poi a Corno di questa sera potrebbero portare anche, non dico a conclusione di affari, ma anche ad altre indicazioni che arrivano dal mercato, considerato che siamo nella seconda parte della sessione invernale del calciomercato, quella di riparazione per così dire. Ma è un Catania, a tuo dire, che da qui a qualche giorno, ecco così, potrebbe inserire nuovi elementi per quello che sono le tue diciamo, notizie? Sì, Angelo, credo che addirittura stasera potremmo dare notizia di un'operazione che comprende un'entrata e un'uscita, un'operazione parallela, e potrebbe anche essere completata nel pomeriggio, e quindi stasera potremmo sicuramente darvi notizie a riguardo. Quelle che sono le indicazioni di Toscano riguardano principalmente il reparto difensivo, che in questo momento è il reparto più in difficoltà, lo dicono i numeri. Faccio un parallelo tra il girone d'andata e il girone di ritorno a questo punto. Il girone d'andata, il Catania 4 partite, mise insieme 8 punti subendo un solo gol.
a Biella contro la Juventus. Girare di ritorno, questo rendimento si è praticamente dimezzato con soli 4 punti, ma soprattutto con 6 reti subite. E in questo, secondo me, c'è al momento quello che è il deficit maggiore di questa squadra, una squadra che Toscano aveva costruito proprio sulla solidità difensiva e che invece nelle ultime 10 gare di campionato è riuscita a tenere la porta inviolata soltanto contro il Sorrento in casa. Quindi un dato che evidenzia delle difficoltà complessive che poi vanificano le situazioni di vantaggio, perché la partita di Picerno ti riporta alla mente la partita di Torre del Greco, la partita di Benevento, la partita di Avellino, tutte gare in cui il Catania era in vantaggio e che ha visto sfumare nel secondo tempo la vittoria. Queste sono circostanze che poi ovviamente determinano pesantemente la classifica e gli obiettivi per il proseguo della stagione. Alessandro, volendo tornare un attimo alla partita di ieri, sentiamo le parole di Toscano e quello che insomma ha ricavato dalla prestazione dei suoi. Poi magari faremo un discorso anche sui singoli, però tutto questo dopo aver sentito Toscano. La squadra dal punto di vista caratteriale, dal punto di vista del lavoro di squadra ha risposto bene. La squadra è rimasta sempre in partita, sapevamo che doveva accettare l'identità del Picerno, che hanno questo palleggio continuo, devi rimanere concentrato e non disunirti. L'abbiamo fatto bene, abbiamo concesso poco al Picerno, però la squadra è viva, a me è piaciuto, chi è entrato ha fatto anche bene, quindi partiamo da qui in avanti. Allora, Toscano dice partiamo da qui in avanti perché evidentemente ha visto dei segnali di cambiamento rispetto a quanto invece non si era visto in realtà nella partita con la Juventus Next Gen. Ale. Ma Angelo, sicuramente per lui contava innanzitutto il risultato e la risposta caratteriale della squadra. Questa in qualche misura c'è stata, però manca la continuità nell'arco di 90 minuti e questa squadra, soprattutto nelle battute cruciali del match, cioè gli ultimi 15-20 minuti, il Catania dà la sensazione, anziché di accelerare, di avere un calo. E questo è l'aspetto che secondo me deve essere messo sotto la lente di ingrandimento per capire se si tratta di un problema di contingenze legate al mercato e quindi la difficoltà di gestire giocatori che magari sanno già di dover andare via e che vengono chiamati in causa. Se è un problema proprio di temperamento di alcuni elementi di questo organico, oppure se è un problema di carattere fisico, perché continuiamo a vedere giocatori del Catania che negli ultimi 15-20 minuti sono vittime di crampi, ma più di uno. E ieri non mi è sembrato che i giocatori del Picerno avessero crampi nell'ultima fase della partita. Anche questo secondo me è un elemento che va valutato attentamente, visto che il Catania sta cercando di cambiare pelle in questi ultimi giorni di mercato per poi tuffarsi sugli ultimi 2 mesi e mezzo di campionato per prepararsi nel modo più opportuno a quella che presumibilmente sarà l'appendice della stagione. La notizia, Angelo, che il Catania ha concluso il suo ritiro, il ritiro che ha preceduto la gara di Picerno. Da domani la squadra tornerà ad allenarsi in sede e quindi il ritiro, diciamo, va in archivio e ha portato in dote questo pareggio che lascia aperte ancora tante considerazioni su quello che può essere il futuro di questa squadra. Alessandro, prima di guardare la classifica, e così chiudiamo il nostro collegamento con te per oggi, vediamo il top del match nelle considerazioni e nelle valutazioni che hai fatto. Questa sera vedremo le pagelle. Sì, abbiamo dato insomma la palma del top a Gianluca Carpani, perché è stato autore del gol dell'illusione e ha avuto anche la chance di raddoppiare sull'1-0 quella conclusione di destro che si è persa di poco al lato rispetto al palo alla destra di Summa.
è un calciatore che ha alternato anche lui un rendimento altalenante, sembrava un centrocampista molto più efficace a fine di stagione, poi si è un po' perso in quello che è stato il rendimento in calo della squadra, ma ieri è tornato il gol dopo un digiuno che è durato dal 12 ottobre, quando realizzò uno dei 2 gol della vittoria interna sull'Altamura. Anche lui è uno di quei calciatori sotto osservazione, come ce n'è tanti, per quanto riguarda questa finestra di mercato, che potrà portare, a mio avviso, tante novità in casa Catania. Allora Alessandro, vediamo la classifica, così facciamo una fotografia di quella che in questo momento evidentemente non è un bel vedere per quanto riguarda il Catania, perché il Benevento sta a 42, a 44, siamo al Monopoli e sono lontani, ma poi c'è il Cerignola a 42, l'Avellino a 40, il Potenza a 39, Crotone a 36, poi Picerno 33, Trapani e Catania 32, Giuliano 31, chiudono quello che è, diciamo, la griglia, no? Con il Giuliano si chiude la griglia dei play-off, ma c'è il rischio che questa classifica si possa spaccare in base a determinati risultati e quindi lasciare una parte alta che va via, diciamo, dalla quinta posizione in poi, mentre gli altri faticheranno a trovare il miglior piazzamento possibile poi per la classifica finale. Sì, Angelo, io credo realisticamente, senza sapere come si concluderà il calciomercato invernale, l'obiettivo del Catania, se si può mostrare nuovamente la classifica, l'obiettivo del Catania può essere, a mio avviso, il quinto posto, cioè riuscire ad arrivare dove attualmente è collocato in classifica il Potenza, perché le altre sono molto più avanti, hanno distacchi considerevoli, e considerato che mancano 15 partite al termine della stagione regolare, immaginare che il Catania possa oltrepassare la quinta posizione in classifica mi sembra abbastanza improbabile. Bene, grazie Alessandro. Continueremo questo discorso certamente nel corso di Corner questa sera e daremo degli aggiornamenti importanti, come tu stesso prima annunciavi e anticipavi, per quanto riguarda il mercato. Grazie intanto Alessandro, ci ritroviamo più tardi, ricordiamo 20:45 su Telecolor con Corner, la versione estesa. Ci fermiamo adesso, fra poco andremo in Serie B per parlare di Palermo con Marco Gullà. Eccoci, siamo di nuovo insieme, anteprima Corner, come anticipato, adesso andiamo a Palermo. Marco Gullà per questo, diciamo, come dire, questa svolta in casa rosanero, almeno per quanto riguarda i risultati. Sono arrivate 2 vittorie, tutte e 2 in casa, ma che hanno riportato il Palermo in una zona di classifica certamente più consona. Certo, non è quella che ci si aspettava, però adesso all'interno pieno della griglia dei play-off. Buon pomeriggio Marco. Buon pomeriggio Angelo, buon pomeriggio a tutti. Sì, in effetti il 2025 possiamo dire che è iniziato nel migliore dei modi per il Palermo, con 2 vittorie consecutive, e proprio in questo campionato era un tabù, perché il Palermo non aveva mai inanellato appunto 2 successi utili consecutivi. È riuscito a farlo ieri dopo la vittoria sul Modena, quindi ha bissato grazie al gol di Leduaron contro la Juve Stabia 1-0, una partita abbastanza, insomma, scorbutica, definiamola così, perché la Juve Stabia soprattutto nel primo tempo ha dato prova di essere comunque una neopromossa abbastanza solida, compatta, e probabilmente, insomma, anche per le occasioni create avrebbe meritato altro risultato, ma il calcio è questo: alla prima vera chance il Palermo ha segnato sul tiro di Vasic, è arrivata la ribattuta, il tapin vincente di Leduaron, che ha quindi regalato questi 3 punti assolutamente importanti al Palermo. Però al di là
del fatto che comunque è stata una partita abbastanza sporca, definiamola così. Il Palermo comunque adesso è una squadra più intelligente, più sagace, una squadra che soprattutto riesce anche a gestire meglio il vantaggio. L'ha fatto contro il Modena, l'ha fatto anche ieri, anche perché dopo il vantaggio non ha praticamente poi rischiato nulla e ha portato a casa questi 3 punti. È guarito? Non lo sappiamo ancora. Ovviamente 6 punti sono assolutamente 2 indizi importanti, ma per fare una prova sappiamo benissimo, come diceva Agatha Christie, ci vuole il terzo indizio. Allora la terza gara, quella contro la Reggiana fuori casa, può davvero rappresentare, insomma, un crocevia fondamentale per questa squadra. Se davvero è guarita anche... Sì, ci arriviamo fra un attimo alla partita con la Reggiana. Intanto volevo sentire le parole di Dionisi proprio sulla partita del Palermo, e poi vedremo anche la classifica, ce la vedremo, la mostreremo anche a chi ci sta seguendo da casa. Andiamo a vedere Dionisi. Una partita positiva, molto positiva, risultato strapositivo. Ora dobbiamo essere equilibrati. Abbiamo fatto 6 punti nel girone di ritorno in 3 partite, quindi dobbiamo essere soddisfatti per come è iniziato questo 2025, ma non appagati, perché saremmo veramente, ci faremmo del male da soli, autolesionisti. Quindi ora i ragazzi è giusto che siano contenti, festeggino anche pure stasera, domani si riposino e martedì prepareremo la prossima. Martedì, cioè domani, si comincia a preparare la prossima. Vediamo la classifica intanto del campionato di Serie B con il Palermo, che come abbiamo detto risale in classifica, adesso è quinto, non è da solo, c'è anche la Juve Stabia, l'avversario di ieri, però il quarto posto non è neanche vicinissimo perché è a 6 punti, mentre insomma diciamo che lo Spezia e il Pisa, soprattutto il Sassuolo, ormai sono praticamente Sassuolo e Pisa stanno facendo un campionato a parte. Allora, la prossima partita, dicevamo prima. Sì, la prossima è quella di domenica fuori casa contro la Reggiana. Sarà un'ulteriore prova per capire se davvero questo Palermo è guarito, si è lasciato alle spalle questa crisi e soprattutto adesso potrà magari pensare ad altro, pensare soprattutto a consolidarsi nella zona playoff. Però una parentesi di mercato e poi vi restituisco la linea, la voglio fare perché c'è una notizia abbastanza insistente che da ieri sta prendendo sempre più campo, ovvero l'interesse del Palermo per l'attaccante del Venezia Poyampalo. Sembrava davvero, insomma, che questo giocatore potesse rimanere a Venezia fino al termine della stagione, invece qualcosa si sta muovendo verso direzione Sicilia, direzione Palermo. Perché? Perché il Venezia deve monetizzare, il Venezia vuole quindi cedere in questo momento un suo calciatore che è comunque un punto sicuramente importante della squadra, e poi c'è da convincere Poyampalo, che è molto legato al Venezia ma che davanti a un'offerta congrua e soprattutto un'offerta importante da parte del Palermo potrebbe decidere di lasciare appunto il club lagunare. Al Venezia prende 300.000 euro, guadagna 300.000 euro, Palermo sicuramente potrebbe arrivare anche a 1 milione di euro a stagione. Ecco perché poi Giampaolo potrebbe lasciare il Venezia e andare al Palermo. Quindi questa è una notizia che poi ovviamente siamo al 20 gennaio, ancora ci sono almeno 10 giorni di tempo per la chiusura del mercato, il Palermo ci sta lavorando, non è solo un'indiscrezione ma è una trattativa in questo momento ben avviata. Prima di salutarti, è solo questo il lavoro su cui si è concentrato il neo direttore sportivo Osti in Casa Palermo, oppure ci sono anche delle altre, diciamo, degli altri osservati speciali? Ma si stava pensando anche a un portiere, ma dopo l'ottima prestazione di Sirigu, anzi la doppia prestazione di Sirigu contro Modena e contro Juve Stabia, il Palermo in questo momento sta pensando ad altri reparti, pensa soprattutto al centrocampo dove mancherebbe un giocatore che magari riesca a far rifiatare gli attuali titolari. Invece la Salernitana è molto interessata a Saric, il giocatore potrebbe lasciare il Palermo, ma in questo momento il club sta decidendo, sta riflettendo se cedere o meno appunto l'ex giocatore dell'Ascoli. Molto bene, allora grazie anche al nostro Marco Gullà che ci racconterà le vicende. Grazie a voi. Grazie Marco, del Palermo nel corso della settimana. Ci rivediamo comunque con Anteprima Corner lunedì prossimo. Facciamo
facciamo un'altra sosta e fra poco torneremo a occuparci di campionato di Serie C, Lega Pro, sempre il girone meridionale. Andremo a Messina che stasera è atteso dalla sfida in casa con il Crotone, e poi il Trapani che ha ritrovato la vittoria alla provinciale battendo il Taranto. Fra poco saremo di nuovo insieme. Siamo di nuovo insieme all'ultimo segmento di Anteprima Corner. Allora, come promesso e anticipato, adesso ci occupiamo ancora di Lega Pro. In collegamento vedo già Sergio Colosi. Buon pomeriggio Sergio. Ciao Angelo, buon pomeriggio a tutti. Fra poco vengo da te, vorrei salutare anche, so che è con noi in collegamento anche Franco Cammarasana. Buon pomeriggio a Franco Cammarasana. Buon pomeriggio anche da Trapani. Grazie, bene, torniamo e arriviamo da te fra un istante, ma intanto vorrei cominciare con il Messina, perché stasera c'è questa partita tra, chiedo scusa, la squadra giallorossa e il Crotone. Il Messina proverà in qualche modo a trovare un po' di continuità, ci sono dei nuovi arrivi, fra poco ne sentiremo uno. È importante che questa squadra ritrovi compattezza in campo, poi capiremo anche cosa sta succedendo a livello societario e dirigenziale. Sergio. Sì Angelo, come hai detto bene tu, è l'avversario comunque più difficile in questa fase, perché il Crotone è in serie utile, sta facendo bene in trasferta, è una squadra che adesso ha 8 punti addirittura dalla vetta, perché c'è stata la risalita con il tecnico Emilio Longo che fa giocare abbastanza bene questa squadra, ma il Messina dal suo canto però cerca riscatto, rilancio dopo la vittoria con il Taranto. Adesso punta decisamente a avvicinarsi magari al quart'ultimo posto, tenuto conto che stasera anche la Casertana è impegnata a Torre del Greco, e si è ricreato un piccolo entusiasmo comunque in città, perché dopo le 6 partenze sono arrivati altrettanti giocatori, alcuni hanno portato esperienza, però parliamo di un mercato che nasce a gennaio, bisognerà vedere poi l'esame del campo quello che dirà. Certamente oggi è il più complicato possibile, perché il Crotone nelle ultime 3 trasferte ha fatto 5 gol a Torre del Greco, anche se la Turris sappiamo tutti i suoi problemi, ne ha fatti 3 all'Altamura e nell'ultimo turno 3 anche al Trapani. Allora, sentiamo uno dei nuovi arrivati. Prima tu facevi riferimento al fatto che ci sono stati degli ingressi, sentiamo Carmine De Sena. L'emozione c'è sempre, perché quando entri in questo stadio ti fa venire i brividi, ogni volta che ci ho giocato anche contro mi è sempre piaciuto. Adesso tornare a vestire la maglia del Messina per me è la cosa più bella che ci potesse essere. Sono felicissimo e non vedo l'ora di scendere in campo e risultare con i nostri tifosi. Questa nuova sfida che mi piace tantissimo e spero che tutto quello che non ho fatto nei primi mesi riesco a farlo adesso e portare più punti possibili a Messina con le prestazioni, con i gol, quello che c'è da fare per salvare il Messina il prima possibile. E non è l'unico dei nuovi acquisti ad essere ritornato, diciamo, a Messina, diciamo così, in questa campagna invernale di trasferimento. Sergio. Sì, c'è Dumbravano che oggi partirà titolare, che ha giocato l'anno scorso con il Messina, e poi c'è soprattutto Marco Crimi, che di questa squadra sarà il capitano, il leader del centrocampo, che è messinese di nascita, era cresciuto nell'FC dei Franza e adesso gli si consegna le chiavi dello spogliatoio nel tentativo di recuperare una situazione che comunque rimane sempre molto ma molto complicata, anche perché le altre squadre camminano, come nel caso del Latina, del Foggia, e soccorrono come invece quello della Juve Next Gen, per cui il Messina rischia poi di rivedersi isolato in quella posizione di classifica. Sono attesi comunque altri acquisti, i prossimi potrebbero essere Buchel, un centrocampista, e Celiac, un terzino destro, anche una prima punta in arrivo, e sabato prossimo scontro diretto a Caserta, fondamentale, qui seguirà la gara con il Latina in casa. Qui praticamente si decide il futuro del Messina. Cosa ci dobbiamo aspettare in 30 secondi dalla partita di questa sera? Chi andrà in campo?
Ma dei nuovi acquisti dovrebbero essere circa 3, Dumbravano, Crimi e forse dell'Aquila. Potrebbe partire a sorpresa anche De Sena, che però ha giocato quest'anno pochissimo nel Monopoli. Bisogna aspettarsi comunque, tenendo conto della difficoltà, davanti c'è il Crotone, comunque un Messina compatto, un Messina diverso da quello delle ultime settimane, che aveva perso 6 degli ultimi 7 incontri, che ritrovi stimoli e fiducia per il proseguo del campionato. Grazie Sergio, ci racconterai la partita nei telegiornali domani chiaramente. Grazie Sergio. Adesso andiamo a Trapani per parlare con Franco Cammarasana. Il ritorno alla vittoria al provinciale 3-0 contro una squadra però in grande difficoltà, il Taranto. Assolutamente sì, tant'è vero che è stata una partita a senso unico, dominata dal Trapani. Il Taranto in pratica in tutta la partita ha creato soltanto un'occasione da gol. Il Trapani ne ha create parecchie. Una vittoria che è servita non tanto per la classifica, sicuramente prezioso come risultato, però è servito soprattutto a rasserenare l'ambiente sia della squadra che dei tifosi, ambiente che era un pochino rimasto molto scontento, e lo ha dimostrato soprattutto la curva solo dopo la partita col Crotone, partita, vi ricordo, persa in casa la settimana precedente per 3-0. È servita questa partita anche per vedere all'opera diversi acquisti. Tra prima e secondo tempo praticamente Capuano ha schierato 6 degli ultimi arrivati, non tutti, ripeto 6, per vederli all'opera, ma probabilmente anche per risparmiare alcuni dei titolari che mercoledì sera saranno impegnati in una partita molto difficile, perché si giocherà al provinciale alle 20:30 la gara di andata della semifinale di Coppa Italia. Trapani che ancora è in pieno calciomercato, si pensa che dovrebbero arrivare altri 3 giocatori oltre tutti quelli che sono già arrivati. Tra ieri pomeriggio e ieri sera sono stati ufficializzati altri 2 acquisti, esattamente quelli di Erasmo Mulè, il difensore centrale alcamese che ha giocato nel Trapani qualche anno fa, ritorna in maglia granata, prelevato dall'Avellino, e poi un trequartista offensivo, Zacco Ruggero, prelevato dall'Audace Cerignola, un giocatore molto tecnico su cui il Trapani fa molto affidamento. Può giocare anche da seconda punta o da esterno, comunque sicuramente questo un buonissimo acquisto. Tornando alla partita di sabato sera, si sono viste delle buone individualità sul piano del gioco, ripeto, la squadra è da vedere contro avversari più forti, comunque qualcosa di positivo anche si è visto sul piano del gioco, soprattutto per quanto riguarda i cross. Su 2 di questi chiaramente Lescano è tornato a segnare, perché ha avuto 3 occasioni e 2 volte ha messo la palla dentro, e poi l'ultimo gol lo ha segnato Ciotti su un cross di Liotti, un altro dei nuovi schierati da Capuano. Franco, prima di salutarci, quando finirà il silenzio stampa in Casa Granata? E allora dovrebbe finire al termine della partita di mercoledì sera con il Rimini, sempre che il risultato sia positivo. Per adesso ha parlato, ma soltanto attraverso i social, il presidente, intanto per esprimere la sua soddisfazione per la partita giocata ieri sera dalla squadra di pallacanestro, che adesso è prima in classifica nel campionato di Serie A1, e poi per chiamare a raccolta i tifosi del Trapani, perché la partita col Rimini di mercoledì sera è, ripeto, determinante, può rivelarsi determinante per quanto riguarda il proseguo della stagione calcistica del Trapani. Ripeto, poi se il risultato sarà positivo al Trapani, probabilmente tornerà a parlare anche Capuano e qualcuno dei giocatori. Molto bene, grazie allora a Franco Cammarasana, buon lavoro, ci racconterai anche della partita di Coppa Italia tra la giornata di mercoledì e poi giovedì mattina. Grazie a Franco Cammarasana, buon lavoro, ci fermiamo qui con Anteprima Corner, vi aspetto alle 20:45 con Corner su Telecolor. A tutti chiaramente un buon proseguimento con i nostri programmi.